Aspetta, guarda se ho saltato il cuore! No, no, no! Aspetta! Aspetta! Salgo! Fai una foto qua con noi! Vieni! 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 Ci prendi a noi, Salgo! Che che ci prendi? Cosa darei per parlare? Ah, non dì! Guarda, guarda! Guarda, guarda! Ciao, ciao! Ciao, benetello! Ciao, benetello! Ciao, benetello! Ciao, brutello! No, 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 dai! Lascia, tu stai! No, no, no! No, no, no! C'è peso a noi! C'è peso a noi! C'è peso a noi, ora no! Guardalo! Ora ce l'ho andando a bandone! Andone per io! Andone per io! Ah, no, hai preso! Una domenica così No la potrò dimenticà! Divinuto si era te Tutta la vita durerà!